Se ti dico Emilio è meglio, VHS Festival Bar, cosa ti viene in mente? Io sono Silvia Rossi e da oggi potete ascoltare Tribù, un podcast voice che racconta l'universo culturale degli anni 90 attraverso le voci di chi quegli anni li ha vissuti al massimo. Proveremo a capire se la generazione Z ha davvero qualcosa da imparare o solo da insegnare, ma soprattutto a rispondere alla grande domanda del decennio. Chi ha ucciso l'uomo ragno? Cerca Tribù nella tua app di podcast preferita. Oh, a tutti i morti vivi, gli spacciachili, chi muove i fili, ai bambini nati cattivi, uoi special case, ergei, stronzi farisei, roba ad altri mondi per verano zombie, il remake. Non averci a che fare, non provo più rispetto per la gente che in passato potevo ammirare. Non una donna perché ho le visse da salò, un gruppo detti pop e faccio cara show, bevo birra e rum liscio, spargo sangue quando piscio, scambio satana per Cristo. Ho un braccio fuori dalla buca, un'ammazza preti Giuda, una abbazia romana sbragata da Arlucas. Truce clan, tutto inizia qui, pensi di essere G? Sta merda è sick come Freddy da trip e va così, mischia il catch con lo speed. Did squad, no acqua, alcohol proof, la mia giacca. Sulla boccia, sticker della loggia, i pezzi delle sneaker sotto la pioggia, il giaccone da Kojak. Senti il peso di ogni goccia quando i battiti del cuore vanno rallentando. Dammi un altro grammo e una raglia ti scaglia la gola, lo zombie della vecchia scuola ti squaglia la stagnola. Ricognizione in zona rossa, richiama i morti dalla fossa, truce boys la cosca, non resta nascosta. Niente stecche, stecco o buste, roccette o fruste, marchetta a narici robuste. Butta base sulla pipa e vuoi vedere zombie per la strada nella vita e se li vedi grida Io vendicherò il mio crew, bevo rum, fumo crack, faccio rap, noiz porta morte, carter porta morte, compra la tua sorte dallo spaccia morte. Entro in discoteca con un mitra, ammazzo tutti, prendo la percentuale sopra i lutti. Che cosa resta un ronzio nella testa di ventiquattro ore, magari fosse un film dell'orrore. Assumere merda ogni giorno è il fattaccio, e che senza non ce la faccio. Spaccio turbe mentali al migliore offerente, con tu sguardi ti metto in mutande. Ti sputo in faccia fatti amari, veri, mo' paga i tuoi sicari, mo' per farci fuori. Cristo è la Madonna sulla schiena curva, la tua vita è una burla che mi disturba. Urla di illusi che chiedono giustizia, cercano diamanti ma trovano immondizia. Sangue da bere, bare da aprire, per guardare i morti negli occhi, frantumami i ginocchi. I miei cocci ti guidano all'inferno, ho la riserva di pasticche per l'inverno. Chiedi a me, al CSM, vedi da te perché disperano le mamme. Fiamme di rancore e di violenza nelle strade, le persone deboli vengono schiacciate. Per due soldi ammazzeresti tua madre, lo leggo dai tuoi occhi, io vengo dalle strade. Spade conficcate nella giugolare, nel tuo quartiere atmosfera spettrale. Una salma da portare nel portabagaglio, per ogni mio sbaglio lei ha un taglio.